piccolo grimaldello che mi ha permesso di riceverle. Così è stato anche l'inglese pesantemente condito di accento irlandese per William Butler Yeats, attraverso le musiche del volonteroso Mike Scott dei Waterboys, partendo da questo accento: "Come away, stolen child, through the water and the wild, with a fairy hand in hand, from words that more full of weeping that you will understand. Where dips the rocky highland of Sludgewood in the lake, there lies a leafy island where flapping herons wake the drowsy water rats. There we hid our fairy vats full of berries and of the reddest stolen cherry." L'altopiano roccioso di Sludgewood si getta nel lago, là si erge un'isola frondosa, dove gli aironi dalle ali sbattenti svegliano gli assonnati topi d'acqua. E laggiù abbiamo nascosto i nostri tini fatati, carichi di more dei frutti del bosco e delle più rosse tra le ciliegie rubate. Le trote addormentate e sussurrando nelle loro orecchie diamo loro sogni inquieti, dondolando dolcemente sopra felci che piangono le loro lacrime di rugiada sopra i giovani ruscelli.
onda del chiaro di luna illumina le opache sacche grigie con la sua luce, lontana dalla remota rossa. Noi ci mettiamo a danzare tutta la notte, tessendo danze antiche, intrecciando canti, intrecciando passi, intrecciando mani, finché la luna non ha preso il volo. E su e giù noi balliamo e diamo la caccia alle bolle spumeggianti, mentre laggiù il mondo è pieno di guai ed è ansioso nel suo tondo. Via con noi se ne va il fanciullo umano, non udirà mai più il muggito dei vitelli sopra i tiepidi pendii, o la teiera nel focolare danzagli la pace nel petto, ne vede più i topi bruni rincorrersi intorno alla madia della farina. Poi via con noi se ne va il fanciullo umano, nell'acqua e nella foresta, mano nella mano con una fata, via da un mondo che è più pieno di lacrime di quanto tu potrai mai capire.